... ... ... ... ... ... oh che sogno povero oh che sogno questo pallone lo sapevi portare il mio presente e ha capito questo pallone lo sapevi portare ahahah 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 un pallone nuovo ahahah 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 ah è ancora il riparo ahahah ahahah tipo vi lascio di son riparo tutti son riparo adesso è riparabile ahahahahah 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 ahahahahahah ahahah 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 Grazie a tutti Grazie a tutti